Eccoci qua allora ancora con una puntata di Radio Veneto Agricoltura, anche se siamo anche su Facebook e anche sugli altri social, per parlarvi allora di ortofrutta. L'ortofrutta è molto importante per il Veneto. Il Veneto è una delle regioni più all'avanguardia da questo punto di vista, non solo in Italia ma in Europa. Vero, dottor Michele Giannini, lui è responsabile per quanto riguarda, diciamo, il settore ortofrutta di Veneto Agricoltura. Non propriamente, io mi occupo dei centri sperimentali di Veneto Agricoltura. Fra questi centri sperimentali vi sono due centri, uno che si occupa di orticoltura e uno che si occupa di vivaismo frutticolo. Ecco, quali sono? Po' di Tramontana? Po' di Tramontana è il centro che si occupa di orticoltura, non solo di orticoltura ma anche di floricoltura, viceversa c'è Pradon che si occupa di vivaismo frutticolo, anche viticolo, ma questo non è il momento e la sede in cui si deve parlare di viticoltura. Sì, ma infatti perché, a parte il fatto che in questi anni abbiamo visto, come posso dire, una crescita dell'interesse del pubblico, del cittadino nei confronti dell'ortofrutta, il livello, ecco, di consumo di ortofrutta sta crescendo, ma al di là di questo, forse anche in relazione a questo, la Regione Veneto ha commissionato a Veneto Agricoltura insieme ad altre realtà un progetto che è stato chiamato Vero Veneto, ed era una cosa interessante vedere se, come posso dire, in questa realtà generalizzata di semplificazione del territorio, per cui noi abbiamo mais, abbiamo cereali, abbiamo allora frutteti, abbiamo realtà orticole, c'è ancora una biodiversità che permette al terreno di essere vero. Sì, vabbè, il progetto in realtà aveva una mira ben precisa, che era quella di caratterizzare la produzione orticola e frutticola veneta, caratterizzarla dal punto di vista nutrizionale, ma anche, e questo è stato qualcosa di innovativo, caratterizzarla per quello che riguardava l'ambiente di produzione, ovvero sia individuare quelli che erano i parametri e poi misurarli di qualità dell'ambiente di produzione. Questa cosa qui è stata innovativa da un certo punto di vista, perché appunto metteva in correlazione qualità del prodotto e qualità dell'ambiente, ovvero sia produrre bene in un ambiente sano. Una delle misure che è stata usata e che ha fatto più scalpore rispetto alle altre è stata quella appunto della biodiversità presente negli ambienti di coltivazione. Attraverso la biodiversità, la misura della biodiversità, ovvero sia l'individuazione di alcuni indicatori biologici, è stato possibile capire qual è la qualità dell'ambiente di coltivazione del Veneto. Ed è confortante il risultato? Beh, i risultati sono stati più che confortanti, ci sono alcune aree più, alcune meno, però direi che più che sufficienti. Allora, questo è molto importante perché allora possiamo dire che questo incide favorevolmente ovviamente sulle produzioni che però in questo periodo sono un po' in difficoltà perché per esempio tante presenze, come si dice, aliene, cioè che vengono da fuori anche da altri continenti, stanno minando alcune certezze, per esempio la cimice asiatica, sì, che abbiamo nelle nostre case, che è fastidiosissima ma è ancora più fastidiosa per l'agricoltura. Beh, è indubbiamente un parassita che è in grado di provocare parecchi danni perché sostanzialmente, essendo un alloctono, cioè qualcosa che arriva dall'esterno, non è ancora all'interno di un equilibrio, quindi non ha i cosiddetti nemici naturali presenti nel territorio, quindi c'è una pullulazione. Praticamente mangia di tutto sostanzialmente e fa danni in frutticoltura e anche in orticoltura. Però non c'è solo quella. Per esempio, cosa abbiamo ancora che ci crea dei problemi? Di disgrazie ce ne sono parecchie. C'è la Drosophila Suzuki, che è un moscerino, anche lui di origine non certamente europea, lo capirete dal nome, e che anche quello è in grado di provocare parecchi danni sui frutti rossi, potenzialmente anche sulla vite. E ultimamente però ci sono alcuni fenomeni che hanno portato il nostro interesse, quali quello della moria del kiwi, che si tratta di un fenomeno non ancora sviscerato a pieno, sta di fatto che dalle indicazioni che ci sono sulla sperimentazione che si sta conducendo sembra che si tratti di una fisiopatia,
ma non è ancora del tutto. Cosa vuol dire fisiopatia? Fisiopatia è sostanzialmente qualcosa che non è dovuta a una malattia, una sindrome, che non è dovuta ad un organismo vivente, ad una malattia vera e propria, ma è provocata da agenti fisici, calore, potrebbe essere un inquinamento atmosferico, potrebbe essere troppa acqua, poca acqua. Ecco, ricordiamo che per il kiwi l'Italia è tra i maggiori produttori al mondo, forse il primo al mondo. Il Veneto aveva fino a poco tempo fa la primazia, adesso mi pare che se la giochi con il Lazio, con la Campania. Beh, in realtà il Veneto è sempre stato dopo il Lazio, ma in realtà il vero quid è che la zona attualmente più vocata al kiwi, una delle zone più vocate al kiwi del Veneto, che è la zona appunto intorno al Garda, è stata colpita da questa patologia qui. Come ho detto prima, sembra più una fisiopatia perché non si è riusciti ad associare un patogeno specifico alla malattia e con alcuni accorgimenti che abbiamo appunto sperimentato assieme ai tecnici della GREA e ai tecnici del Consorzio di tutela del kiwi di Verona, con alcuni accorgimenti, fra cui una baulatura molto... Cosa vuol dire baulatura? Sostanzialmente si mettono le piante invece che in un terreno pianeggiante o completamente, diciamo così, immagini delle corrugazioni. Come si fa con l'asparago? Tipo l'asparago, però sono più ampie, Sì. praticamente le piante vengono poste quindi ad un livello più elevato rispetto al piano di campagna, in quel modo lì le si tiene un pochino più all'asciutto e poi si lavora ovviamente sul controllo dell'irrigazione, quindi con le metodiche più moderne per individuare il momento adatto e la quantità d'acqua da utilizzare e ovviamente si aggiusta tutto l'intero sistema di produzione. E questo sembra stia dando risultati? Sembra stia dando alcuni risultati, anche se non generalizzati. Nel campo prova sembra dia buoni risultati, all'esterno a volte sì, a volte no. C'è da capire a fondo ancora questo fenomeno. Allora, come avete capito da quello che ha detto Michele Giannini, il dottor Giannini, Veneto Agricoltura nei suoi centri fa sperimentazione attraverso i suoi tecnici, si interessa ovviamente, ed è questo il lavoro che fa per l'impresa agricola veneta, di cercare anche soluzioni innovative. Ecco, allora abbiamo parlato di questo. Che cosa fa Veneto Agricoltura nei suoi centri? Anche per l'orto, non solo per la frutta. Sì, tu prima mi hai interrotto a proposito di problemi. È il mio mestiere interrompere. A proposito di problemi legati all'agricoltura, ma con questi problemi noi ci lavoriamo praticamente tutti i giorni. Un altro problema è quello di tutte le malattie che provengono dal terreno, le cosiddette soil-borne diseases. E queste malattie qui sono sostanzialmente provocate da chiamiamoli microrganismi presenti nel suolo, possono anche essere nematodi in realtà. In orticoltura, cicli molto rapidi, non poter più utilizzare alcuni principi attivi che indubbiamente ledevano l'equilibrio ambientale, quali per esempio il bromuro di metile, porta a dover risolvere questo problema qui, perché cominciano veramente a diventare dei problemi quasi risolvibili. Uno degli approcci che stiamo tentando, e con successo, è quello dell'utilizzo dei portinnesti anche per le specie orticole. Portinnesti che ovviamente all'inizio vengono utilizzati esclusivamente, sono stati testati esclusivamente per vedere se riuscivano a bypassare il problema malattia, ma che, come è successo per la vite, come è successo per i fruttiferi, adesso stanno dando interessanti, o meglio lo studio le sta dando interessanti novità per quello che riguarda il portamento della pianta, la produttività, la qualità del prodotto, intesa anche come qualità organolettica. Questo vale anche per il pomodoro, vale anche per il peperone? Certamente. Ovviamente ci sono colture che hanno più evidenze e altre meno. Comunque si riesce a bypassare le patologie e poi si riesce anche a modulare, si ha un altro strumento in mano per poter coltivare meglio sostanzialmente. Ecco, allora vedete, siamo sulla frontiera della ricerca. Del resto, per carità, sui portinnesti, per chi non sa cosa sono i portinnesti, è, come posso dire, vuol dire innestare la pianta su una sorta di radice, Sì. che però in sé è più forte
alle patologie, alle malattie, che non la pianta stessa, quello che è stato fatto con la vite dopo il problema della filossera, quello così era stata trovata a suo tempo la soluzione, del secolo scorso, quindi sì. la vite, diciamo, europea era stata innestata sulla vite americana, che era più forte. Ecco, allora questa è una delle frontiere della ricerca, e che viene fatta nei centri di Veneto di Cultura a Po di Tramontana, a Rosolina, oppure a Pradong, e siamo all'interno del Delta del Po. Ecco, possiamo dare un'ultima idea, ecco, sul lavoro che viene fatto dai tecnici di Veneto di Cultura? In realtà è piuttosto ampio, in ogni caso di solito, anzi quasi sempre, nel corso dell'anno Veneto Agricoltura, in particolare i due centri, fanno delle attività di divulgazione nelle quali è possibile conoscere a fondo e più specificatamente tutte le singole attività e i risultati sperimentali. Se volessimo dare una chicca, stiamo lavorando anche sulla patata americana, che in realtà è la batata, o la cosiddetta patata dolce. Per chiamarla patata americana è un pochino strano, perché dobbiamo pensare che anche la patata normale è americana, insomma. Comunque è un nome che ormai è diventato comune, perché comincia a diventare una specie interessante dal punto di vista del ritorno economico all'agricoltore, e ovviamente anche lì c'è uno studio molto ampio su tutte quelle che sono le varietà e sulle tecniche colturali da adottare, perché ancora adesso viene utilizzata una tecnica che prevede, appunto, ma non entriamo molto nel dettaglio, ma prevede l'utilizzo di taleine piccoline che vengono trapiantate poi in campo, ed è possibile migliorare questa tecnica. Questo è molto interessante, ringraziamo allora Michele Giannini per questo, perché sostanzialmente la raccolta della patata americana, così ormai si chiama diffusamente, in modo diffuso, avverrà tra un mese e mezzo circa, quindi entriamo proprio con l'autunno, anche con alcune continuazioni come queste che sono tradizionali. Grazie di questo. Allora, vi abbiamo dato questo spaccato molto interessante, molto tecnico, però anche quotidiano. Ripeto, la cimice ce l'abbiamo in casa, ma non è soltanto un fastidio per noi, è un fastidio per tutti. Allora, grazie a Michele Giannini. Sappiate che tutte queste cose le potete trovare sul sito di Veneto Agricoltura, www.venetoagricoltura.org. L'appuntamento invece con Radio Veneto Agricoltura è fra una settimana, stesso orario, stesso giorno. Peraltro ci potete trovare su tutti i social. Arrivederci, grazie. Grazie.